Eccoci qui, buongiorno a tutti, ben ritrovati qui su Radio Rossonera. Questo è Mattino Milan, 11 aprile 2023, martedì. Enrico Boiani qui con voi, ma soprattutto da Milanello, lo state già vedendo, il direttore Simone Cristau. Ciao Simo. Ciao Henry, ben ritrovati a tutti, buongiorno. Allora, sei a Milanello perché naturalmente oggi è tempo di vigilia, domani sera ore 21 c'è l'andata dei quarti di finale di UEFA Champions League Milan-Napoli a San Siro e quindi oggi c'è allenamento a cui avremo, se non sbaglio, correggimi se sbaglio, accesso per il primo quarto d'ora, quindi video, immagini della prima parte dell'allenamento dei ragazzi e poi naturalmente conferenza stampa. Mm. Chi sta arrivando? Allora, no, mi sono un attimo distratto perché è passato Ficaio Tomori. In effetti noi siamo in quella che è la curva, ormai più o meno penso che l'abbiate notata tutti, la classica curva, questa qua dietro le mie spalle, vediamo se riesco a farla vedere, sì. Quella che poi immette nel rettilineo finale, come si suol dire in Formula 1. Però sono arrivati già una buona parte dei giocatori, tra l'altro qualcuno anche molto mattiniero perché è arrivato praticamente insieme a noi ormai a quasi un paio d'ore prima dell'allenamento, che è alle 11, quindi stamattina alle 11 allenamento, fino alle 11 e un quarto circa noi avremo la possibilità di vederlo e di raccontarlo sui social, poi ovviamente c'è la grande sosta fino alle 2, 2 e mezza, quando parte la conferenza stampa di mister Stefano Pioli e di Teo Hernandez. Di Mm. Teo, oggi. Oggi sentiamo Teo. Sei curioso? Sì, un po' che non lo sentiamo in realtà Mm. Teo e quindi sono contento di sentire lui anche perché ci sta, cioè prima di una partita così da vice capitano, da uomo che comunque è stato decisivo in Champions quest'anno per noi, direi che è importante sentire lui. Prima di addentrarci nel capitolo Champions, perché siamo qui, ne parliamo ovviamente tutta la giornata di oggi, tutta la giornata di domani, con tanti appuntamenti, io farei un brevissimo passaggio, Simo, su questa cosa qui. Vai. La classifica Perché era necessaria? è la classifica di Serie A. Sì. Napoli ovviamente primissimo, poi c'è un'ottima Lazio a 58 punti al Mm. secondo posto, la Roma che ha vinto e le altre no sale al terzo posto, ha più uno sul Milan e ha più due sull'Inter che pareggia con la Salernitana, giusto? Se non erro. Sì. Poi via via tutte le altre, l'Atalanta, la Juve Poi che farle, perde fa con un po' il buon la vento. Lazio e il Bologna che vince con l'Atalanta Mm. e rosicchia qualche punto a quelle Mm. davanti. Bellissima la Champions League, ormai siamo dentro, andiamo all in direi e Sì. proviamo a tirare dritto fino in fondo, ovviamente per quanto possibile, però vorremmo anche rigiocare l'anno prossimo. Vabbè, dai, rimettiamocela via la Serie A per 2 giorni, chi se ne frega. Cioè, te lo dico proprio. No, lo so, hai ragione, hai pienamente ragione. È No, è cosa che che non probabilmente abbiamo più faremo parlato da dopo il giovedì in post poi. di... No, no, hai perfettamente ragione. Io vorrei essere qui anche cos'è oggi, l'11 di aprile dell'anno prossimo, Sì, per fare questo l'11 di aprile dell'anno prossimo, e non perché sto giocando al giovedì, ma perché devo giocare al martedì o al mercoledì. È ovvio che non ci stiamo comportando bene in campionato. La media punti di 1,36 da Salernitana a Milan in poi, cioè da gennaio in poi, è a dimostrare, è una media che non ti permette nemmeno di andare in Europa League, in realtà è una media poco sopra la zona di retrocessione. Non stiamo facendo per nulla bene, per mille motivi, a volte di testa, a volte di tattica, a volte di fisica, a volte mancano i giocatori, a volte ci sono, a volte il turnover, a volte... Abbiamo visto talmente tanti motivi che ormai non c'è nemmeno uno così giusto. Sono tutti giusti e in realtà stanno un po' tutti sbagliando probabilmente. Poi detto ciò, tra una 24 ore circa a San Siro ci sono le prove dell'inno della Champions. Eh E sì, domani sera eccole si qua. gioca. Ti Questa è faccio la una gazzetta sorpresa. non di oggi, No, non di oggi, però quella di oggi specifichiamo. non ti sembrava bella da mettere. Non era Per chi l'ha, bellissima, non era bellissima. per chi l'ha vista lo sa. Chi l'ha vista sa. Questa è molto
bella, perché Pioli Spalletti ti faccio una sorpresa, c'è la Champions, proprio la coppa dentro l'uovo di Pasqua, e ci addentriamo direi nella Gazzetta dello Sport. Credo che Addentrati. credo che invece quello che stiamo per vedere sia di oggi. Partiamo da Sì, qui. quella di oggi. Tra l'altro ti riporto le ultimissime di De Laurentiis, che avrebbe detto che Osimhen non ce la fa. Spera di riaverlo per il ritorno. Ora, vediamo l'allenamento di oggi, poi ne parleremo delle formazioni, però dalle ultimissime scusate, di De Laurentiis sembra che non ci sia Osimhen. Ok, infatti dentro Gazzetta dello Sport c'era proprio questa sorta di test finale di oggi per Osimhen, però era già comunque molto difficile la questione, molto difficile per il Napoli recuperarlo. Tra l'altro il Napoli che ha fuori Simeone, che ha Raspadori un po' acciaccato, e quindi bisognerà capire le scelte del Napoli per quanto riguarda l'attacco. Detto ciò, Milan-Napoli, Pioli sprint, i giovani al potere, garanzia per il futuro. Qui insomma vengono messi in evidenza anche i valori dei E i giovani del muscoli Milan anche. che... Come? E i muscoli. E i muscoli, esatto, soprattutto di Rafael Leao, che ha scambiato la maglietta con Kvara dopo il 4-0 al Maradona. Passa da lui, Simo. Non tutto, ma tanto passa da lui. Avete sentito Trevi cosa ha detto? L'abbiamo ripetute ieri, credo, tra l'altro, siano uscite le parole di Trevisani della scorsa settimana. Il Milan ha 2 o 3 giocatori di altissimo livello. Uno è in porta, uno parla oggi in conferenza, che è Teo, e l'altro che quello che può fare la differenza ce l'ha fatto vedere a San Paolo una volta. Al Maradona una settimana fa, cioè Rafa è qualcosa di diverso. Poi che a volte si spegne, a volte no, a volte si accende, a volte no, quello è un altro discorso, però che lui sia qualcosa di diverso che è innegabile. Poi che non brilli per continuità, altro discorso. Però è ovvio che quando devi fare la preghiera del martedì, vai da lui. Vai da lui. Vai da lui, ma non solo. Milan sul sicuro, Giroud punto fisso con Diaz e Leao e occhio a Tonali. Diavolo senza sorprese, giocherà come nel 4-0 al Maradona. L'azzurro a feeling con Rafa, in stagione 3 assist per lui. Questo è per quanto riguarda la parte, diciamo, offensiva del Milan. Qua viene anche, diciamo, messa in evidenza la formazione. Si dovrebbe andare con la stessa identica, lo stesso identico 11 che ha battuto il Napoli là. Sì, te lo confermo. Nel mentre arriva l'ex Salma che era di livello che passa dietro le mie spalle e si sente anche dal rumore della macchina che non dovrebbe giocare. Che non dovrebbe giocare perché la formazione titolare è quella che ha battuto il Napoli poco più di una settimana fa con, ad esempio, no, non è, sembrava Rade, ma non è Rade. Sì, scusami, Bea. Ah, era Orighi. Perché non la Come riconosco. sembrava Rade era Orighi? No, è Direttore. dietro Righi. Ah no, c'era l'autista, è dietro Righi. Quindi gioca Mike, gioca Teo a sinistra, Calabria a destra, con Chieri in mezzo insieme a Fikayo Tomori, con Tonali e Radek Krunic. Vedremo se Ismail Bennacer verrà ripetuto lì in 3/4 oppure la partita di campionato suggerisce di spostarlo, oppure semplicemente visto che l'avversario è lo stesso allora lo si rimette in 3/4. Quindi vedremo se Isma sarà al 3/4 con a destra non Salma Kerr che è appena passato alle spalle, ma torna Brahim Diaz e a sinistra c'è il buon Rafael Leao. Davanti, nemmeno a dirlo, non c'è Divock Origi che è passato prima, ma c'è Olivier Giroud. Non c'è Divock Origi, punto, oserei dire, dopo la prestazione Da di venerdì. settembre non c'è Divock Origi. Facciamo un piccolo passaggio anche sul Napoli. Aspetta il centravanti, prudenza Osimhen, oggi test decisivo, lo dicevamo, stiamo qui ad aspettare aggiornamenti per quanto riguarda Osimhen e, cioè, come dire, non ci si nasconde, è l'arma forse numero 1 del Napoli di quest'anno, Certo. ancora di più rispetto a Kvaratskhelia, che abbiamo visto
al Maradona, direi che sarebbe molto importante giocare almeno una delle 2 partite per il Milan senza Osimhen da fronteggiare, ecco, perché nella gara d'andata, pardon, nel trailer, tra virgolette, nella prima delle 3, Kvara, comunque anche Politano hanno messo una marea di palloni in area, una certa, e Osimhen non c'era. Abbiamo dei dubbi? No, penso di no, penso che ormai l'abbiamo capito che ancor più di Kvara l'arma principale è proprio lui, cioè non si scappa. E il fatto che non ci sia una buonissima notizia. Poi c'è la corrente di pensiero che pensa che c'è la possibilità sempre di giocare al massimo e quindi sì, è bello battere gli avversari al massimo delle loro possibilità, ma se sono al massimo rischiano di batterti. E quindi io spero sempre di avere qualche piccolo vantaggio. Tra l'altro c'era la possibilità, lo so, avendo poco fa su qualche altro quotidiano, che ci sia una sorta di falso 9, perché non c'è Simeone, e quindi si alternerebbero uno tra Kvara e Raspadori da decidere chi dei due parte centrale e chi parte laterale. Questa è un po' l'idea, Sì, anche perché c'è sono anche finite. la possibilità, Simo, ti aggiungo una cosa in più, Raspadori sta bene ma non benissimo, perché rientra da un infortunio Vero. e diciamo che nell'ultima partita non è che si sia visto così tanto, qualcuno dice che è anche acciaccato un pochino, addirittura la possibilità è che vadano dentro proprio i 3 esterni, ecco, ovvero Lozano, Politano e Kvara. È un po' più difficile perché Potrebbe stare una partita molto bassa, molto schiacciata, con la possibilità di ripartire veloce, cosa che magari ci ha visto in difficoltà venerdì proprio contro l'Empoli. L'Empoli però non sa ripartire come il Napoli. Potrebbe essere un'idea quella di poter provare a fare una gara del genere per il Napoli. Noi un po' di difficoltà così potremmo trovarla. Ti aspetti che Spalletti dopo la partita di campionato faccia una cosa del genere e eventualmente Pioli come tra virgolette la controribalta, cioè abbiamo visto che Pioli è bravo a prepararle le partite quest'anno, quando le ha preparate bene il Milan è sempre andato bene, però quando ha preparato cose che non hanno funzionato difficilmente Pioli è riuscito a gara in corso a sistemare le cose dal punto di vista tattico. Lo so, Henry. Spalletti è molto bravo e molto furbo, lo sappiamo, è un allenatore che lavora anche tanto sull'avversario, anche se quest'anno in realtà ha snaturato poco la sua squadra perché talmente funziona bene, l'ha praticamente fatta andare dritta per dritta da settembre in giù, spostando pochissimo in campo e spostando pochissimo tra i titolari. Però gliene mancano. Dovrà fare di necessità virtù, qualcosa dovrà pensare per la partita d'andata e non penso che venga qua solo e soltanto a provare ad alzare le barricate, perché comunque la Champions League ti impone un po' di giocare, è una sfida andata e ritorno, se sbagli una delle due il rischio è che ti comprometti tutto quanto, poi al ritorno puoi anche provare a pensare di ribaltarla, ma non penso che la butterà via la gara, penso che proverà a sfruttarla, la sfrutterà a suo modo, con le armi che ha, e se ha le armi di ripartenza andrà di ripartenza. Non me lo vedo ad esempio il Napoli che si mette a palleggiare, ecco. Poi magari mi sbaglio, in realtà i 3 quarti sanno anche palleggiare, quelli del Napoli, non sono gente solo e soltanto di contropiede. Però io mi aspetto molto la linea difensiva del Milan, soprattutto senza Osimhen, senza un riferimento bravo di testa, deve essere molto bravo ad accorciare. Per me si gioca tanto lì. Se il Milan è bravo a tenere basso il Napoli ad accorciarlo, volendolo lui, cioè non che il Napoli si abbassa, ma il Milan che scientemente cerca di occupare la metà campo, è un conto. Il rischio è lasciare 40 metri alle spalle di Chiera, ad esempio. Però si fa lo stesso. Si fa. Domani sera, ore 21, Milan-Napoli, la formazione ve l'abbiamo detta, la ripetiamo, in porta Magnani, difesa con Calabria, Kier, Tomori e Teo Hernandez che parlerà in conferenza a breve, poi Tonali, Krunic e Benasser spostato un pochino più avanti, con Diaz a destra, Leao a sinistra e Olivier Giroud, c'è il dubbio Osimhen che credo ci terremo fino alla fine della giornata di oggi o fino a metà perlomeno della giornata di oggi per quanto riguarda il Napoli. E poi mancano
un po' più di 24 ore, ecco. Non so quando guarderete questo video, ma mancano poco più di 24 ore alla una delle partite più importanti, credo, più importanti degli ultimi 5, 10, 15, non so, fate voi, anni. Direttore, la ringrazio. Ciao Henry, ci ritroviamo ovviamente nei prossimi appuntamenti di radio. Noi ci diamo appuntamento per quanto riguarda me e te, anzi a te con Chiama Milan, ma soprattutto con il resto della truppa ci ritroviamo al talk, dove ci sarà ovviamente Sandro Piccinini, che è di casa nelle gare di Prime, quindi sarà il nostro ospite come al solito al talk. A proposito di ospiti, se lo vedete dopo le 12 forse avete già intuito qualcosa, ma vi lascio un po' di acquolina. Già, già. Io vi invito come sempre a Però se lasciare un l'avete visto dopo le like. 12 mi sa che l'acquolina ce l'avete già soddisfatta. Vabbè. Lasciate un like, mi raccomando, che ci supporta tanto. Scriveteci qua sotto nei commenti la vostra sulla formazione, sul Napoli, dal punto di vista tattico, come fare, come non fare, cosa può fare Spalletti, la vostra anche se volete sulla classifica di Serie A, perché cioè, ancora chi è che è arrivato col No, scusate, mi sono un attimo distratto perché passa con una Jeep blu elettrica Dantan degli anni 80, non so di chi sia onestamente. Dopo proviamo non a era un scoprire. giocatore, sarebbe stato Non molto lo so. divertente. Va bene, grazie a tutti e niente, ci risentiamo tra pochissimo qui con Lunchpress, poi il talk, poi filo rossonero. Ciao! Ciao.